Grazie per la fiducia. Mi prenderò io, cura di Genki, al posto tuo. Michiru. Come hai osato? Come hai potuto infangare il ricordo di Michiru? Drill Missile! Sarebbe bastato ancora poco tempo. Ma perché? Che cosa può essere stato in grado di interferire nei nostri piani? Sembra che abbiamo sottovalutato troppo la profondità dei sentimenti degli esseri umani. Tuttavia non pensate che vi faccia uscire vivi da qua, Lucian Drago! È della nostra parte! Strange Riker! Lasciate che ci pensi io! Change Gator 3! Gran terremoto della montagna dalle nevi perenni! Change Poseidon! Gator Cyclo! È fin troppo facile! Strong Missile! Che hai detto? Missile Storm! Maledetti, mi farà assaggiare la potenza della prima vera squadra Gator! Change Dragon! Gator Beam! Vedo che te la cavi bene, vecchio! Change Gator 1! Change Gator 1! Gator 1! Double Toro! Change, Guitar 3! Finger Man! L'avete notato anche voi, non è vero? Sì! Guitar 1! È inutile trasformarvi, il risultato sarà lo stesso! Open Garrett! Quick Dragon! Fatta! Scusami, vecchio, ma noi le manovre d'aggancio riusciamo a farle anche ad occhi chiusi! È questa la differenza tra una squadra di scienziati e una dei piloti. Ryoma, adesso falli fuori! Impossibile! Non ricordavi che lo Shin Dragon è formato da milioni di Gat Machine? Go! Go! Lo Stoner Sunshine! Usate lo Stoner Sunshine Go! Fate sì che tre cuori diventino uno solo Credete? Credete in Getter? Concentrando i sentimenti, aumenterete la vostra potenza Stoner Sunshine! Stoner Sunshine Non vi lascerò scappare! Ryoma, Aiato, Benkei, questa è l'ultima via che ho tracciato per voi Professore! Da questo momento sarete voi con le vostre mani a garantire un nuovo futuro all'umanità Addio! Ero! Ero! Imochi o mo'ya se! Icari o mo'ya se! Ero! Ima da sono toki da! Change guitar 風が唸る大地から 遠い星を見上げてる この青い地球 明日はあるか 夢を奪い去る者は どんな奴も許さない 魂が増えて 立ち上がるんだ 勇気はあるか 希望はあるか 信じる心に 明日の為に戦うのなら 今がその時だ 暗い闇の宇宙から 迫り来る恐怖の声が 心に燃える炎 消しちゃいけない きっと君が行かなけりゃ もしも俺がやらなけりゃ 美しいこの星が 耐えてしまう 命を燃やせ 光を燃やせ 敵を倒すまで 全てを捨てて 俺は戦う 今がその時だ センク ゲット 勇気はあるか 希望はあるか 信じることに 明日の為に戦うのなら 今がその時だ エンディング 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 Grazie a tutti.